succedeva sempre che a un certo punto uno alzava la testa e la vedeva. È una cosa difficile da capire. C'eravamo in più di 1000 su quella nave, tra ricconi in viaggio, gente strana e migranti in fuga, come noi. Eppure c'era sempre uno solo, uno che per primo la vedeva. Magari era lì che stava mangiando o passeggiando sul ponte. Magari era lì che si stava aggiustando i pantaloni. Alzava la testa un attimo, buttava gli occhi verso il mare e la vedeva. Allora si inchiodava lì dov'era, gli partiva il cuore a 1000 e sempre, tutte le maledette volte, giuro, si girava verso di noi, verso la nave, verso tutti, gridava: L'America! I remember nights, anger in the streets, hunger at the window, I'm folding clothes, playing with my friends in the summer rain. Papa needs a job, mamma says we're poor. One day you say, andiamo a New York. And New York was far, but New York had work. And so we came. In America, in Italiano I remember, dancing with Mayor La Guardia, all the society welcoming mommy and me. You better clean this mess, you better learn English, you better not be late, you better pull your weight, you better off than you watching the stars in Italia. Double beds, trying to catch a break, struggling with English, listening to friends, finally got a job working as a maid. So we clean some homes, polishing with pride, scrabble the whole of the upper inside. Days into weeks, 2 weeks into years, here I stay. Huh?